ammacca ammacca e su un ammacca che cazzo fai a posto non ti preoccupare sempre premi non toccare hai premuto ho dato una basta che poi si ferma automatico automatico lo capiste? qua non c'è niente qua è coltello lo vedi cosa di merda proprio lavoro di merda un grande coltello lavoro di merda campagna, pochi soldi